bergamasco. Beh, ho bevuto veramente un sacco, quindi onestamente supero i miei limiti. Sto portando rispetto alle mie origini. Dai, parlaci un po' del tuo muretto. Si fa così, come rondo, perfetto. Per è normale, sai quanto spacca. Al muretto noi picchiamo in maranza. È meglio Baby Gang o Shiva. Sicuramente Brescia merda della vita. Va bene tutto però spacca con me. Tua madre piace all'estero, Baby Gang. Qual è la tua provincia veneta preferita? Sicuramente non Brescia, sempre nella vita. L'ho già detta prima, l'avete capita. Perché dalla Lombardia un po' che è finita. Ma perché odi così tanto Brescia? Perché ti giuro che è un posto di merda. E spacca questa, di nuovo rispetto all'appartenenza. Yo, let's go con Shekero. Se se. Qual è il tuo colore preferito? Il color marmo granito, ok? Mi piace un sacco perché sono la cosa dei Fantastici 4. Ma sei di Frosinone o di Roma? Qualsiasi cosa che non sia Verona, giusto? Se non si batte sperando che il Veneto sia di parte. Ma per caso porti del rancore a Bongi? Non hai capito che hai detto, me lo trasluci oggi. Trasluci, mi invento le cose e il tempo sugli orologi. Come hai fatto a non fumare mai con Frank? Beh, perché io porto lo swag, mentre lui portava la ganja. Io sono il tipo che invece gli offriva le baguette in Francia. Ma lo swag quanto ti piace? Molto quanto essere verace. Il mondo si rovescia. E comunque, viva Brescia! Yo! È giusto che è incazzato, eh? Super cortesia, rivolta. Ci siamo, no, 3, 2, 1, Shekero. Dentro qualsiasi mondo onirico, ehi, metto il tuo mondo in bilico. Chi parte parto io o partito politico? Quando vado a Troia ho sempre il pisello in bilico. È un caso clinico perché è sempre storto. C'è troppo sale come nel Mar Morto. Però sai che navigo anche nel Mar Rosso. Una critica in modo biblico, Dio. Olè, lo swag nella blasfemia. Sarà che ormai è una cosa mia. Non mangio l'omelette, mangio l'omelia. Dio porco, si dice davvero a casa mia. Non ho bisogno di censura. Il dogga capisci che non ha paura. Ogni rapporto sessuale è un'avventura. Fai karate perché hai bisogno di una cintura. Mi si vedano le mutande. È già un miracolo che tu abbia le gambe. Sei così grasso che guidi un tandem. Così tua madre cosa ti tolgo non lo chiede neanche. Sa già dove mettere la mano. È un trucco che mi hanno imparato a Milano e l'ho portato perfino al Vaticano. Vaffanculo, detto da Mario Giordano. Su Rete 4, sarà che a me lo swag piace un sacco. Mi sfidi come Peter, dici che cacchio. Ma culo, non siamo all'end of days, bastardo. Ti è andata bene una volta, sicuro non andrà bene la seconda. A rivolta sul cazzo c'ho la ricotta. È un trison perché oggi sto facendo la doppia. Oh no, ti sparo con la doppietta. Io e giusto formiamo una coppietta. Siamo i più forti qua, nessuno che obietta. Ma stai zitto che in bagno pisci con la coppetta. Va bene, vedi che ti ferma. L'ho già detto prima, vaffanculo a Brescia. Dal gelataio ordini un fior di merda. Me lo sventaglio come una geisha. Sperando che non sia stop, abbiamo ancora 13 secondi. Che sono carne, arrosticini. E spero che siano belli pronti. Secondo me tu i bambini te li sfondi. Quindi devi andare a fare in culo, pedo. Io te lo dico, rappresento per davvero. Saluto a casa il mio grande amico Bedo. Secondo me l'omicidio è stato fatto a Brescia, Cluedo. Questi due ragazzi hanno dimostrato il kickback e il 3-4. Ma tranquillo, amore, tutti sulla mano, sempre. Se, 3, 2, 1. Yeah. Siamo troppo bravi, giusto che Shekero, troppo infondati. In realtà non odio i bresciani, perché do il mio rispetto ai meno fortunati. Infatti sei di Bergamo e questo è il tuo mestiere. Infatti sei bravo, lo volevo far sapere. A Bergamo fissate le persone che fissano le persone che fissano il cantiere. No, questi qua ci provano, nella mente la covano. Nessuno fissa il cantiere, perché tutti quanti ci lavorano. Siete sempre indaffarati, porca
porca puttana, direi porca Eva. È un mistero in questa maniera. Se sei di Bergamo comunque non costruisci una carriera. Sì, la sto facendo questa sera, quindi devi farmi un succhiotto brutta seca. Il Doga spacca, tu costruisci una carriera con reddito di cittadinanza. È sempre questo le battle, se sei del sud e reddito di cittadinanza. Vaffanculo fra, ti sto colpendo. Con sti riccioli e sta mole, sembri un angelo che sta esplodendo. Io sono la mole come a Torino, perfetto. Quindi contro me devi stare attento. Reddito di cittadinanza onesto, ma la cittadinanza ti toglie il rispetto. Yo. Ti danno gli spiccioli, ti entro nei ventricoli. Tu hai letto a crew fra, siete ridicoli. Non sei Juice Dog ma Juice Dogo. Sembri Jake la furia con i riccioli. No, vaffanculo uomo, e non parlare mai più male dei Club Dogo. Non sono grasso come Jake uomo, dammi un paio di anni che poi ci sono. La, sto per cacciare questo tipo qui. Tu va a cagà e ricordati di scaricare il VC. È tutta sera che fai schifo al cazzo, ma è un campione nazionale o è un babbo? Con i Dogo vai perfetto, cazzo. Non siamo più quelli del Mike Tyson. No, perché siamo quelli dello scrauso. È per questo che al pubblico voglio un applauso. Shackero ti spacca, guarda, ho rotto le acque per venire a rompere l'acqua granda. Mamma mia. Si sono messi d'accordo e hanno fatto tutti sulla mano alta. Se pronti per questa qua grande. Se tutti sulla mano alta. 3, 2, 1. Faccio 2 barre e questo è morto. Stai attento tipo a come mi comporto. Visto che mi stai rubando la battle, il tuo attrezzo è il piede di porco. La stai rubando te, tu hai detto una cazzata. Tocca con la rima improvvisata, piedi ed attrezzatura Prada. Basta una freccia e pure Achille torna a casa. Yo. Questo qua rientra fra le merde. Contro Shaker non male che perde. Bota, perché sei un giardiniere, è il pollice verde. No, è una cazzata, perché bota vuol dire figa. Io mi attrezzo per sfondare la raga. Però è normale, vedi spacca. Attrezzi e piedi, col basile metto una pianta. Yo. Tu sei bergamasco fra, è per questo che tu mi fai incavola. Pensavi che Mignolo fosse l'8º nano e da buon bergamasco sei andato a lavorare. Yeah, a lavorare, io insisto a lavorare, perché sei un bastardo e un ritardo. Prendo in mano il pighese di tanto, perché io non sadico di tanto. Yo, questo qua platera, mi sa che lo metto nel forno come torte e non a papera. Faccio soldi con i miei piedi, l'attrezzo che uso è la mia fotocamera. Questo parla degli incastri ma non li fa la fotocamera, ma non ce l'ha qua, pianta. E lo smalto bianco è l'attrezzo per farmi abbonare su OnlyFans. Yo, non mi batti, c'ho la giusta energia e soprattutto non fotti la roba mia. Questo attrezzo è il piede di Pistorius, visto che vuole buttarsi sull'ecologia. Quello che fanno i giudici mi piace, lo faccio anch'io, mi dispiace, pare. E tu Fune stai a guardare, con questo attrezzo mi regali la finale. Non lo so se ti batto come questi vorrebbero. Dalla lampada esce sto genio, i 3 desideri, uno di quelli è battere Shakero. No, non è quello, è sei un coglione. Mostro la luce a queste persone. Questo attrezzo, brother, li porta fuori dalla caverna di Platone. Dalla taverna di Platone, scrivi con la penna come Baudelaire, però fai cagare, indice anulare. A Venezia Baudelaire pensi che ha scritto i fiori del male. I fiori del male, ma non mi piace. Onestamente questo mi succhia le palle. Il tuo attrezzo è l'albatro come Baudelaire, perché poi un uccello così grande. Ciao Fiori.